Figliolo, mio caro figliolo, da ora in poi sarò un padre buono e premuroso e tanto per cominciare il tuo vecchio ti insegnerà ad andare sulla tua prima bicicletta Papà, numero uno io so già andare in bicicletta, numero due io posseggo già una bicicletta e numero tre quella una bicicletta per femminucce Tu non sei una femminuccia, tu sei maschio, un bravo maschio Puoi diventare presidente, cancella quello che ti ho detto, tu sarai presidente Papi! Credo che Lisa abbia bisogno di un'altra spinta alla sua altalera ruota No papi, voglio scendere, questa ruota è lurida e le cinghie in acciaio mi stanno segando E via! E via! Senza offesa, ma il tuo sottoistinto paterno da mezzo schiappa era molto più divertente del tuo sovraistinto paterno da mezzo schiappa Ma io le chiappe ce le sto mettendo tutte Papà, è solo che un eccesso del tuo amore può veramente diventare spaventoso Un giorno mi ringrazierete per tutto questo spaventoso amore Ma ora devo andare in un posto a pensare seriamente Sono certo che intendeva dire mangiare seriamente È quello che presumevo È qui che tutto è cominciato ad andare male Come posso essere io un buon padre quando io stesso non ne ho mai avuto uno? Lui non c'era neanche la mattina di Natale quando conobbi in persona Babbo Natale, che razza di padre Aspetta un po' Papà! Questa foto è una benedizione Placa il mio dolore Questo tonico non mi ha causato altro che guai Ormai hai combinato tutti i guai che ti era possibile Oh, al fuoco, aiuto, al fuoco Oh, figlio Sono una frana Ho dato fuoco alla nostra casa No, io sono una frana Io ho dato fuoco alla nostra casa Sai una cosa? Cosa? Siamo entrambi delle stupide frane Non ha importanza Quello che conta è che avevi ragione tu Quando mi hai rimproverato di non averti mai detto niente di carino nella vita Allora, adesso mi dirai qualcosa di carino, vero? Beh, non volevo arrivare a questo punto Ok, allora, ascolta Non sono dispiaciuto di averti avuto, figliolo E sono sempre stato fiero del fatto che tu Non sia bassa di statura, almeno questo Oh, Babbo! Che ne dici di rotolarci sull'erba, figliolo? Ci sto, paparino Ah! Oh! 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 Oh!